cuore verde batte più che mai. Alza le tue mani, canta insieme a noi. Noi siamo felici perché siamo amici. Prendi l'emozione, vivile con noi. We not, we not, ma è solo amore. Pensando proprio a me, è intitolata La violinista di ghiaccio. Altera e indifferente tu sembri tra la gente, paga del tuo valore, non ti curi da altrui parole. Lontana all'apparenza, ma sempre c'è la presenza. L'orgoglio ti trattiene nel mostrarle bene. Chi ti disprezza compra e inconsciamente torna. Il tuo ghiaccio scioglie, ma vigile è la sua memoria. Quindi è una descrizione. Parecchi mi vedono come un'antipatica di turno, insomma, ma in realtà è perché mi conoscono bene. No, vabbè. Poi la seconda è invece una poesia d'amore, è intitolata Dammi la mano. Dammi la mano e viaggia con me, ti porterò dove finisce il cielo, dove il sole si bacia con la luna, oltre le stelle del firmamento, dove le anime si toccano ogni momento. Prendi le ali e seguimi, dove l'estasi è poesia, e tu troverai l'anima mia. E ora una poesia che dedico al mio allievo che si esibirà tra qualche momento e che si chiama Emiliano Zennaro. È un allievo che seguo da lontano perché purtroppo lui è di Venezia, io sono di Roma, lui è iscritto al Conservatorio di Venezia.
e viene Emiliano a dirti ti presento, e io lo seguo per lo più durante l'estate e lo conosco ormai da qualche anno, insomma ci frequentiamo per cercare di recuperare un po' di tempo che durante l'anno i ragazzi hanno sempre poco per studiare. E quest'oggi lui eseguirà dalla terza partita di Bach per violino solo alcuni brani, alcuni tempi. Abbiamo stravolto un po' l'ordine dell'esecuzione perché non eseguiremo il preludio in quanto altrimenti diventava troppo lunga. E questa poesia la dedico a lui perché immagino in questo momento come lui possa sentirsi. Si chiama L'attesa. Momenti di trepidazione in cui si aspetta l'azione. L'occhio di bue sul sipario, l'artista emozionato guarda in platea ed è buio completo. Arriva l'applauso, svanisce l'ansia, subentra la poesia. Questa era la giga e ora procedo con la dur, che invece è il secondo tempo. Sempre va. Sempre va.
primo minuetto, sempre di volta. Thank you.
Italia a volte in rondò.